come sia mai rinascere con la grazia delle onde nel vento salmastro, come sabbia finissima scorrere tra le spine della terra ardente, finché notte non sopraggiunga, finché... Eccolo! L'hai visto, Ida, è passato di nuovo! Dammi pace, Bune, ti prego! Dormire? Sì, e tu? Perché sei sveglio? La luna è molto alta. Non riesco a dormire, Ida. Come potrei? Ogni suo passo è un mancato respiro nel mio petto. Ma chi? Questo nostro esercizio ti ha reso cieco a ciò che ancora pulsa di vita, Ida. Odiosa, deplorevole esistenza. La mia salute si è fatta cagionevole. Il mio sterno singhiozza e sta impazzendo. Ho paura. Forse ti sta per cedere il cuore. Maledetto! Non morirò certo così, permettendogli di banchettare col mio corpo. Sarebbe patetico, sì. Paradossale, meglio. Ti fa ridere. Io muoio e tu hai di che divertirti. Cos'è? Adesso stai morendo davvero. Ecco, l'hai visto? Gune! Temo di sì. Temo che morirò schiacciato dai suoi passi meschini. Sei già morto? Pare di sì. E com'è? Com'è che sei ancora in grado di seccarmi? Se fossi morto saresti anche muto. Forse sei morto anche tu. Allora non fa alcuna differenza. In che senso? Qui ci siamo solo io e te. Se uno fosse morto e l'altro fosse vivo, ognuno di noi sarebbe senza la compagnia dell'altro. Se siamo entrambi morti e riusciamo pertanto a parlare tra di noi, è come se fossimo ancora vivi. Dunque non fa alcuna differenza. Eccolo di nuovo. Sai, scommetto che anche lui è morto. Gune! Sì, lo vedo. Scommetto che è morto. Oppure no, oppure è ancora vivo. E anche noi! Anche noi siamo ancora vivi. Ah, sì? Sì, e vuoi sapere perché? Non me ne importa un accidente. Ho fame. Non avrai pensato che fossimo morti sul serio, Gune? E poi? E poi niente. E noi? Come faremo a occuparci di noi stessi? Nessuno banchetterà sulle nostre carcasse, Gune. Ne ho più che abbastanza adesso di questo giochetto. Vuoi sapere una cosa? Non vedo un accidente di nessuno. Non c'è anima viva qua intorno a chi viene qui. Viene a morire per dare a noi la forza di vivere. Vive. Ma se non c'è nessuno che muore, tocca a noi tirare le cuoia. È la fine. E marciremo. Non ci sono avvoltoi per altri avvoltoi. Sei contento? Non oggi. È caduto. Finito. Ucciso dal ciclo naturale delle cose. Lo vedi, non è vero? È magrolino. Allora va. Puoi averlo tutto. E tu? Che fai? Resti a becco asciutto? Non c'è problema. Ne verranno molti altri. Come sia mai rinascere con la grazia delle onde nel vento salmastro, come sabbia finissima scorrere tra le spine della terra ardente, finché notte non sopraggiunga. Finché...